L'amore che non so dare si trasforma, mi credi? Non lo so. Mi credi? Non lo so. Tra le strade e i palazzi, in mezzo all'aria inquinata che respiriamo, in mezzo alle colline, i prati, le montagne, l'acqua delle fontane, i fiumi, nell'acqua che esce dai toretti. L'asfalto caldo di agosto, i tombini, le fabbriche, fra i capelli della gente, tra le dita delle loro mani, davanti alle vetrine dei negozi, dentro i supermercati. Nell'inferriate, nei banconi dei bar, tra gli alberi, le panchine e il mare, tra la sabbia, tra i rami e le foglie d'autunno, per terra, e lì, dove finisce l'amore. Non c'è da stupirsi se si approfitta della nebbia per sparire per sempre e lasciare vuota la gabbia. Ora puoi chiuderci dentro tutti i tuoi desideri più sensati, i tuoi brutti ricordi, i tuoi pensieri più segreti. Abbracciami ancora come quando questa nebbia non c'era. Abbracciami ancora come quando questa nebbia non c'era.